We are on our own way now. È difficilissimo per noi italiani da pronunciare questa canzone, non ti dico poi il titolo del best of che sta per uscire, ma la cosa importante è che abbiamo in collegamento Noel Gallagher. Hello, how you doing? Ciao. Ciao, how are you? I'm very well, how are you? Fine, good to see you. Thank you very much, good to see you too. So, the secret is finally out. I mean, now we know that I am a woman, yes. This is not a secret. No, well, best kept secret that one. Ho detto finalmente il segreto è stato svelato perché oggi finalmente abbiamo potuto ascoltare questa nuova canzone. I have to say this title is really challenging for us Italian. We are on our own way now. It's really difficult for us to pronounce. Okay, well, it's not called We Are on Our Own Way, it's just called We Are on Our Way. Right Now. now. That's So what I said. So it's like if you call somebody and you say to them, I'm going to come and pick you up, we're on our way now. Oh. Ok, quindi cioè, il titolo vuol dire come se chiami qualcuno e dici guarda ti passo a prendere, sono già per strada, cioè sì. sto arrivando. È un po' in questo caso, nel suo caso è un po' anche tornare indietro, visto che anticipa l'uscita di un best of che praticamente va a celebrare 10 anni dal primo album che era It's time to celebrate your 10 years anniversary with the Flying Birds project. Yes, and why not? Why not? But it's 10 years, 10 album at the first, the charts. Are you part of history? How do you feel about it? Well, I feel great. No one in the history of pop music comes even close to having 10 number one albums in a row. So it must mean that actually I am the greatest living human being of all time. And we think so. We agree. È sicuramente l'artista più grande di tutti i tempi, lo dice certo. cioè, voglio dire, i risultati parlano, cioè, tutte queste canzoni, questi album direttamente al numero uno nella classifica inglese fanno già parte della storia, come questo album che dicevamo e il singolo. Noi vogliamo sapere qualcosa di più su questa nuova canzone. So this brand new song is really a brand new song. I mean, you wrote this exactly, especially for this best of album. Well, yeah. When I came up with the idea for the album itself, I wanted to put some new music on it, and this particular song, I had written maybe half of it, so I never finished it, and I just went in the studio and finished it off, and it came out really, really great. I'm really pleased with the way it sounds, and I think it's one of my best songs. Quindi sì, praticamente cioè, metà di questa canzone era già più o meno composta, però insomma la canzone poi è stata creata appositamente proprio per questa raccolta, per questo Greatest Hits, che poi uscirà in 3500 altre versioni, ve ne parleremo, e ha detto mi piace tantissimo come è venuta fuori, insomma ha un appeal molto molto particolare. Allora si diceva dell'album che si intitola Back the Way We Came, Volume 1. That means that you're preparing a Volume 2? There will be a volume 2 in 10 years. But it's an idiom. The title is an idiom in English. The title is a saying that we have in England. When you want to get back to the beginning, you go back the way you came. So it seemed like a good title. And Esatto, come dicevamo prima, è quando ritorni indietro, no? Sì. Back the way we came, ritorni indietro al punto di partenza. Certo, insomma la strada che hai fatto è un po' un idioma, dicevamo, in inglese, e quindi c'è molta strada che ha fatto Noel, no? All'interno di questi 10 anni, 10 album straordinari. When was the last time you played live? It was just over a year ago. I played at the London Palladium with Mick Fleetwood from Fleetwood Mac. Yeah. Yes. It was a tribute gig for Peter Green. So that was the last time I played. The time before that was in Mumbai, in India, with U2. L'anno scorso avevamo fatto questo concerto omaggio, no, a Mick Fleetwood e Fleetwood Mac, che tra l'altro è andato in TV proprio pochi giorni fa, questo speciale dove appunto Noel si esibiva al Palladium di Londra, e poi un precedente concerto era a Mumbai. So do you miss the kind of action, playing live, traveling the world? Yeah, of course. It's going to be great when it finally comes back, and
Yeah, you just miss that interaction with other people, and I can't wait to get back on stage. Non vede l'ora di tornare sul palcoscenico, e ti manca un po' l'interazione con le altre persone, insomma quello che ti manca, no? L'adrenalina di essere sul palcoscenico, di suonare per i tuoi fans. But I guess this all year you have been busy doing writing songs and finishing your studio and stuff like that. Yeah, my studio is finished, as you can see. This is it. Yeah, I've been writing lots of songs. I'm currently halfway through writing a new album, and yeah, just been trying to make the best of it, which has been difficult for everybody. I guess everybody's life has been affected by it, and but luckily in England now we're just starting to come out of lockdown, so we wish you guys the best, and hopefully you can catch up soon and we can all go out for a drink in Rome. Yeah, why not? Allora, ho detto, quello che vedete dietro di lui, se ci seguite a Radiovisione, è il suo studio che ormai è finito, è tutto bello sistemato, pieno di candele tra l'altro, e gli ho chiesto insomma se tutto questo tempo che non ha potuto viaggiare, fare concerti eccetera, l'ha usato per un buon uso, cioè per scrivere canzoni, per finire lo studio, per fare delle cose. Ho detto sì, effettivamente l'ho usato per tutte queste cose. L'album nuovo è praticamente per metà già finito, quindi si è impegnato. Ho detto, io so che siamo tutti nella stessa barca, tutti abbiamo avuto insomma varie restrizioni, però adesso dice noi almeno in Inghilterra ne stiamo uscendo, e mi auguro quanto prima anche voi, in modo che si possa uscire a bere una cosa insieme. Non sarebbe male. Beh, io vorrei chiedere anche se è cambiato il modo però di lavorare che ha fatto in questo periodo, sia suo che nello studio con i musicisti, no? The way that you work is different now from the way it used to be prior to the pandemic. Yeah, I used to do a lot of writing at home, and now I do most of my writing in the studio. That's the main difference, and yeah, I enjoy it a lot more now than I used to. Mm-hmm. Ha detto che gli piace molto di più adesso, però ovviamente è chiaro che le cose sono diverse. Prima scriveva a casa, adesso avendo finito questo bellissimo studio scrive molto di più in studio, proprio nel suo studio personale. So tell us more about this collection, this best of. Best of, it's not the greatest, it's a best of. Tell us more, because there are many versions. I mean, really? Okay. Well, there's the main version has got 18 tracks on it, and it's just what I feel are the best tracks over the last 10 years. And for all the people who maybe have never heard what I do, it'd be a good introduction to them, for them. So and it just felt like the right thing to do at the time. E come dicevamo, ci sono tantissime versioni anche per gli amanti, insomma i collezionisti, quelli che vogliono avere tutte le versioni possibili e immaginabili. E poi tra l'altro per il Record Store Day ne uscirà ancora un'altra di versione. Fondamentalmente nella versione principale ci sono 18 canzoni che raccontano o eventualmente introducono, a quanti magari si sono persi qualche elemento che riguarda Noel Gallagher negli ultimi anni, insomma proprio i 10 anni del suo progetto solista High Flying Birds. Io vorrei chiedergli se ha ancora un desiderio, visto che sei parte della storia. What's your wish now? For Manchester City to win the Championship. I know it. Manchester City che vinca il campionato. Ovviamente ci sono due nuove canzoni all'interno di questo best of. L'altra si intitola Flying on the Ground. What can you tell us about this other song? Well, if people like We're on Our Way Now, then Flying on the Ground is way better than that. Oh, really? Yeah, it's a great song. It sounds like Burt Bacharach has written a song for Motown. Wow. Ci piace, già così annunciato, no? Dicevo, ci sono due inediti, uno quello che abbiamo ascoltato prima e poi c'è l'altra Flying on the Ground, che ha detto che insomma è una canzone particolare, molto più bella di quell'altro, almeno così la considera, e diciamo che ha questo feeling un po' alla Motown, un po' Burt Bacharach, quindi insomma sarà effettivamente una canzone molto piena, no? Piena di significato. Quindi abbiamo detto 11 giugno, si intitola Back to the Way We Came, Volume 1, 2011-2021, 2011-2021. Also, this year is the 10th anniversary of your marriage with Sarah. Oh. Just to remind you. Yeah. Is it true?
yeah. No, it's okay. It's okay. You forgot it. It's okay. Like June 18 or something. Well, I can ask her. She is a very, very, very lucky woman. È una donna molto, molto fortunata. Ha una bellissima famiglia, tra l'altro, con 2 ragazzi, insomma, adolescenti che. Do your kids like your music? Not really. No, not really. But you are fantastic. For us, you are fantastic. Well, thank you very much. they like Stormzy and all that rubbish. That rap thing, the kind of. Oh, okay, I understand. Do you like that kind of music? Yes. Yeah. Gli piace Stormzy ai figli, ecco perché, quindi capito. Noel, it's been a pleasure. Thank you very much. Thank you so much. Have a nice day. Bye bye. Grazie a Noel Gallagher su RTL 102.5 in The Flight.